Se io, ancorché nessuno, potessi avere sul volto quel lampo fugace che quegli alberi hanno, avrei quella gioia delle cose al di fuori, perché la gioia è dell'attimo, mi spare col sole che gela. Qualunque cosa m'avrebbe meglio giovato della vita che vivo, vivere questa vita di estraneo che da lui, dal sole, mi è venuta. Viaggiare, perdere paesi, essere altro costantemente, non avere radici, per l'anima da vivere soltanto di vedere, neanche a me appartenere, andare avanti, andare dietro, l'assenza di avere un fine, l'ansia di conseguirlo. Viaggiare, così è viaggio, ma lo faccio, e non ho di mio più del sogno del passaggio. Il resto è solo terra e cielo. Nulla. Gli angeli vennero a cercarla, la trovarono al mio fianco, lì dove le sue ali l'avevano guidata. Gli angeli vennero per portarla via. Aveva lasciato la loro casa, il loro giorno più chiaro, ed era venuta ad abitare presso di me. Mi amava, perché l'amore ama solo le cose imperfette. Gli angeli vennero dall'alto e la portarono via da me. Se la portarono via per sempre tra le ali luminose. È vero che era la loro sorella e così vicina a Dio come loro, ma mi amava perché il mio cuore non aveva una sorella. E la portarono via ed è tutto quel che accadde. Ho pena delle stelle, ho pena delle stelle che brillano da tanto tempo, da tanto tempo. Ho pena delle stelle. Non ci sarà una stanchezza delle cose, di tutte le cose, come delle gambe o di un braccio. Una stanchezza di esistere, di essere, solo di essere, l'essere triste lume o un sorriso. Non ci sarà dunque, per le cose che sono, non la morte, bensì un'altra specie di fine o una grande ragione. Qualcosa così, come un perdono.